Buongiorno a tutti da Caterina e benvenuti in questo nuovo video dove tratteremo l'oroscopo astrologico settimanale che va dal 31 marzo al 6 aprile. Ho voluto differenziare i due oroscopi sia da livello astrologico e farò l'altro a livello esoterico, sempre settimanale, sempre per il 31 marzo al 6 aprile. Quindi cominceremo con una carrellata dei transiti planetari e poi andremo al dettaglio segno per vedere dove i pianeti manifestano la propria energia. Quindi benvenuto in questo spazio dedicato proprio alla crescita personale, spirituale e alle meraviglie dell'astrologia. Quindi vediamo questo viaggio di consapevolezza e di trasformazione e ci prepariamo a scoprire i nuovi orizzonti e a vivere in armonia con le energie cosmiche. E ora passiamo ai transiti planetari. Aprile si apre con un cielo carico di, diciamo, di tensione e anche di evoluzione. L'energia dell'Ariete arde con forza, spingendoci proprio all'azione, ma i pianeti retrogradi chiedono di rallentare e di riflettere. Nel caso specifico dei pianeti retrogradi abbiamo Venere nel segno dei pesci e Mercurio retrogrado nel segno dell'Ariete. Il passato quindi bussa alle porte e il futuro chiede e chiama. Chi ascolterai? Mentre il sole in Ariete è il fuoco primordiale che brucia e ci spinge a manifestare la propria volontà. Ma sei pronto a sostenere ciò che desideri per avere un nuovo inizio con determinazione? Mentre anche Nettuno in Ariete, le illusioni si mescolano proprio con l'ispirazione. È un sogno realizzabile o un miraggio? Questa è la domanda. Solo l'azione determinerà la risposta. L'Ariete è il primo segno zodiacale che comunque determina un nuovo inizio e soprattutto Nettuno che comincia il ciclo nuovo di Nettuno favorisce proprio e spinge all'azione per nuovi inizi e quindi nuovi semi. Mentre Mercurio retrogrado in Ariete vuol dire che la mente torna indietro per recuperare, diciamo, anche dei pezzi mancanti, ma questo vale anche per i contratti, delle revisioni da fare. Non è il momento quindi di affrettare decisioni, ma di ascoltare dei segnali proprio sottili, ovvero stare lì a pensare e rivedere i dettagli proprio nello specifico. Mentre Venere retrograda in pesci, il cuore ripercorre, diciamo, vecchie strade, ma non solo il cuore, nel senso anche come amore e affettività, ma anche come arte, bellezza, quindi anche come equilibrio, diciamo, per amori passati, per le emozioni sospese, ma anche le lezioni karmiche e quindi ci si deve domandare cosa deve essere risolto prima di andare avanti. Mentre Saturno, sempre in pesci, indica che bisogna costruire sulle emozioni, non è facile, in quanto Saturno, il pianeta del karma, indica anche delle responsabilità, discipline, autocontrollo, ma queste idee, diciamo, queste emozioni diciamo, sono necessarie perché le fondamenta dell'anima ci testano proprio nella tempesta. Mentre abbiamo ancora Giove in Gemelli, ci sono mille idee, mille possibilità, espansioni, ma quanto davvero sono concrete anche con Giove? Chiaramente dipende anche dagli aspetti del tema natale. La chiave è proprio saper discernere. Mentre Marte in Cancro, l'azione comunque qui si colora di emotività. Le decisioni nascono dalla paura o dal cuore. Con Marte in Cancro si è anche tenuti un po', come dire, a difendere il proprio territorio, le proprie emozioni, magari una nostalgia legata anche
al passato, quindi a difendere anche non solo se stessi, ma la propria famiglia, le proprie cose, ma al sicuro anche come dire, la propria emotività, dove magari si è un po', diciamo, tempestati nell'intimo, magari per delle questioni emotive che i ricordi che magari ci possono lasciare nostalgici, perché Marte è il signore anche della guerra, ma il cancro è comunque legato anche alla famiglia di origine, quindi ci possono essere anche dei rimpianti, diciamo anche del passato, poca sicurezza emotiva o difesa anche del territorio, perché Marte è anche difesa. Mentre Urano in Toro, chiaramente il pianeta dell'innovazione, dei cambiamenti repentini, e quindi la Terra ci trema un po' con il passaggio diciamo, di Urano, soprattutto per i nativi della terza decade, dove sono proprio particolarmente interessati i nativi del segno del Toro, anche dello Scorpione, in opposizione. Quindi le certezze cambiano, la domanda è: resistete o vi adattate? La flessibilità sarà proprio l'arma, quindi nel senso generico anche del termine, perché Urano può portare cambiamenti imprevisti, ma può portare anche dei cambiamenti inaspettati, anche positivi. Passiamo ora alle fasi lunari della settimana. Dal 31 marzo la Luna entra in Toro e questo bisogno di sicurezza, di stabilità all'inizio della settimana è proprio molto forte, ma il cambiamento è inevitabile in quanto ci spinge anche ad andare oltre la resistenza della stabilità per cercare anche dei nuovi valori. Mentre avremo la Luna in Gemelli il 2 aprile e in questo periodo, in questi giorni, le parole pesano, le informazioni corrono. Attenzione a quello che dici e ascolti soprattutto. Verifica sempre anche quello che senti. Mentre il 4 aprile avremo la luna in cancro, le emozioni diventano proprio il centro, la famiglia, le radici, la nostalgia, diciamo anche magari legata al passato. Ma che cosa sta emergendo? In questi giorni con la luna in cancro saremo molto più facilmente emotivi. Mentre il 6 aprile la luna, diciamo, passerà nel segno del leone, quindi il desiderio di essere protagonisti, di brillare, si farà molto forte in questi giorni. Ma il tuo vero splendore è solo un bisogno di conferme? Questo ci dobbiamo domandare. Il messaggio della settimana, nel senso generico, è un viaggio interiore fra desideri, ricordi e cambiamenti. Il fuoco dell'Ariete arde, ma l'acqua dei pesci e il cancro, diciamo, lo modella. Se si vuole avanzare, prima bisogna comprendere che cosa ci trattiene. E ora passiamo al primo segno, Ariete, nel tuo oroscopo oroscopo settimanale che va dal 31 marzo fino al 6 di aprile. La parola chiave sarà fra verità e rinascita e l'essenza del tuo essere. E ora vediamo come i pianeti si modellano e manifestano la propria energia nel tuo segno. La tua stagione è finalmente arrivata e con essa è molto forte il richiamo anche all'azione, alla determinazione e al coraggio, diciamo, che ti appartengono. L'Ariete è il segno del nuovo inizio, del primo passo verso l'ignoto, ma questa settimana non sarà solo un inno alla forza e alla conquista, sarà anche un invito a fermarti un attimo, però, a guardarti indietro e a riflettere su quello che sei veramente. Abbiamo il Sole nel tuo segno, ma abbiamo anche Nettuno, quindi il tuo bisogno di affermarti e di brillare è molto forte. Questa è la tua energia vitale e quella che ti permette di portare avanti dei nuovi progetti e di metterti al centro proprio della tua vita. Anche Nettuno,
che collabora con il Sole, potrebbero sorgere, diciamo, anche dei momenti di confusione nei nuovi inizi, soprattutto che vuoi intraprendere. Le tue percezioni potrebbero non essere completamente chiare e ti troverai a dover distinguere fra ciò che senti nel profondo e ciò che l'illusione ti presenta. Quindi è un invito a vivere con maggiore consapevolezza e riconoscere i sogni e le idealizzazioni, ma a mantenere salda la visione di te stesso. Inoltre abbiamo anche Mercurio retrogrado nel tuo segno. Il tema dell'identità diventa proprio centrale. È il momento di fare un passo indietro e chiederti chi sono veramente. Sto seguendo la mia strada oppure sono ancora influenzato dalle opinioni altrui o delle aspettative di chi mi sta vicino? Mercurio retrogrado porta con sé proprio la revisione e il recupero del passato, specialmente diciamo nelle conversazioni non concluse, magari lasciate in sospeso, nelle promesse non mantenute e nelle domande a cui sei tenuto, magari non hai ricevuto nessuna risposta e quindi è rimasta in sospeso. Potresti sentirti spinto a chiarire proprio anche delle vecchie incomprensioni e a fare i conti con schemi di pensiero, diciamo, magari obsoleti, che ancora condizionano il tuo cammino. Quindi potresti essere influenzato da tutto questo nel tuo entourage, con le persone con cui ti relazioni. Ma attenzione, non è venuto ancora il momento di agire impulsivamente. Le parole devono essere scelte con cautela perché potrebbero causare più danni che benefici se dette diciamo, di getto. Le prove della settimana si manifestano attraverso Saturno e Venere, che causano magari qualche piccolo intoppo nell'entourage quotidiano, anche loro contribuiscono un po', diciamo, in questo senso nel lavoro quotidiano, magari non ti piace proprio, diciamo, del tutto e non riesci ad adattarti, ma Saturno e Venere retrograda, Saturno in pesci e Venere retrograda, ti invitano a riflettere profondamente su ciò che è davvero importante nella tua vita. Saturno ti chiede di fare i conti con la realtà, di affrontare le difficoltà con una disciplina più matura, mentre le tue relazioni e la tua autostima saranno quindi messe alla prova. Quali legami sono autentici? Quali sono stati costruiti su basi fragili e ora richiedono una revisione? Bisogna anche domandarsi un po' tutto questo. E con Venere retrograda in pesci, il tema dell'amore, dell'affettività, dell'equilibrio, quindi anche nel senso entra in gioco, portando alla luce proprio vecchi amori, dei ricordi, cicli emotivi non ancora chiusi. È il momento di fare chiarezza in ciò che senti, in modo che tu possa liberarti dai legami che non ti servono più e di ridare valore a ciò che davvero merita la tua energia. Il passato potrebbe farti visitare tutto questo, ma non lasciarti sopraffare dalle emozioni che emergono. In questo contesto, Urano ti sprona al cambiamento, il bisogno di evoluzione è molto forte, anche il desiderio di autoaffermazione è molto forte, ma potrebbe esserci anche una resistenza interna che rende un po' difficile per accettare la trasformazione. Urano ti incoraggia a uscire proprio da tutto quello che tu sei abituato e a provare cose nuove e fare il salto verso il futuro. Tuttavia, questa energia non sarà molto facile da gestire. La tensione aumenterà e se cercherai di resistere ai cambiamenti che sono già in atto, può essere dire un po' difficoltoso, ma il cambiamento è la tua via per la crescita.
mentre Giove, diciamo, in un segno armonico al tuo Sole, amplifica la tua capacità, diciamo, di esprimerti. Con Giove in Gemelli hai una mente vivace e una grande curiosità intellettuale. Potresti sentirti attratto da nuove idee, nuovi studi o nuove connessioni anche che arricchiranno la tua visione del mondo. Usa quindi questa energia per espandere i tuoi orizzonti, per comunicare ciò che pensi e per diffondere la tua visione unica. Infine, Marte in Cancro porta una introspezione emotiva. Marte è il tuo governatore planetario e purtroppo quando si trova in Cancro può emergere un conflitto fra il desiderio di agire e la necessità di nutrire anche le tue emozioni. Questo potrebbe spingerti a reagire con una maggiore sensibilità e a prendere magari delle decisioni basate più sul cuore che sulla logica. Quindi è molto importante ascoltare le tue emozioni e trovare il giusto equilibrio fra l'azione e la riflessione. E ora passiamo alle fasi lunari della settimana per te, amico dell'Ariete. La luna in Toro all'inizio della settimana comincia appunto con questo segno che porta un'energia che ti invita a rallentare e a riflettere su ciò che hai costruito finora. È il momento di concentrarti sulle tue risorse e sul tuo benessere fisico ed emotivo. L'energia del Toro ti incoraggia a prenderti cura di te stesso e a rafforzare le fondamenta su cui poggi la tua vita. È un periodo perfetto quindi per stabilire dei nuovi obiettivi a lungo termine e a garantire che le tue azioni siano solide. Mentre la luna in gemelli dal 2 aprile l'atmosfera si fa un po' più vivace, più leggera e anche più curiosa. La mente si espande e ti senti proprio spinto ad esplorare nuove idee e nuove opportunità. È il momento ideale per comunicare e connetterti, diciamo, anche con gli altri, ma anche per discutere su temi che ti stanno a cuore. Le energie in questi giorni sono proprio favorevoli per fare anche nuovi incontri e ampliare la tua vita sociale. Non avere paura quindi di cambiare prospettive perché potresti scoprire nuovi aspetti di te stesso. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile ti invita a entrare in contatto con la tua sensibilità. Le emozioni, diciamo, emergono e potresti sentirti un po' più introspettivo del solito. Questo è un momento ideale per fare una buona riflessione sulle tue radici, sulla tua famiglia. Potresti sentire il bisogno di proteggere, diciamo, te stesso, ma anche i tuoi cari, quindi il tuo territorio, creando in questa maniera un ambiente sicuro ed accogliente per le tue emozioni. È il momento anche di nutrire la tua anima. Mentre la luna in leone dal 6 aprile, quindi verso fine settimana, l'energia diciamo diventa un po' più vivace e creativa. È il momento qui di brillare, di osare, di esprimere te stesso e di metterti proprio al centro della scena. La tua capacità di leadership saranno proprio messe in evidenza e ti sentirai proprio più motivato a prendere delle iniziative audaci. È il momento, diciamo, di risplendere e di celebrare il tuo modo di essere unico, il tuo essere unico. Quindi non temere di attirare l'attenzione su di te perché è proprio questo che ti aiuterà a crescere e a conquistare proprio nuovi traguardi. Il messaggio della settimana è questa settimana, anche se sono delle prove, è una prova che ti porterà proprio anche maggiore forza, maggiore consapevolezza di te stesso e quindi una autenticità mai vista prima. Non temere le sfide come tipico del tuo segno, sono proprio loro a mostrarti chi sei veramente.
Ogni difficoltà è una lezione, ogni emozione che sale a galla è un'opportunità di crescita. Accogli le sfide e non sfuggire al cambiamento. Sii il guerriero del tuo destino. E ora passiamo per te, amico del segno del Toro. Come andrà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile? Le parole chiavi sono la ricerca dell'equilibrio tra mente, spirito e cuore, e anche l'amore per se stesso e anche per gli altri. Questa settimana, amico del Toro, ti trovi di fronte a fare un viaggio interiore profondo con Mercurio retrogrado, Nettuno e il Sole, dove manifestano la tua energia nella casa delle prove. La tua mente è, diciamo, anche in fermento, un continuo andare, e il bisogno di introspezione diventa proprio una necessità, una cosa impellente a cui dare adito. Le energie planetarie ti invitano a guardarti dentro e a esplorare, diciamo, le zone oscure della tua psiche e a fare chiarezza su ciò che si nasconde sotto la superficie. È proprio lì la causa del conflitto. Quindi dove manifestano le energie sono proprio a livello dell'inconscio, dei sogni, delle verità nascoste, ed è qui che si concentrano le tue riflessioni più profonde. Mercurio retrogrado ti spinge a rivedere proprio delle vecchie conversazioni, pensieri non espressi e relazioni, diciamo, non senso affettivo solo, ma anche a livello interpersonale come dinamica di relazione. E quindi potresti sentirti la necessità di confrontarti proprio con situazioni del passato che si trascinano da tempo e di fare luce su verità che tu hai sepolto o che pure che il tuo inconscio ha rimosso in quanto troppo doloroso. Tuttavia anche con Nettuno che spinge un pochino a lo stellium di Mercurio e Sole, e Nettuno. Attenzione quindi a non confondere le tue intuizioni con le illusioni. È il momento di risolvere veramente queste situazioni confuse e a liberarti dai pensieri e dalle emozioni che ti legano al passato, quindi vincere la resistenza al cambiamento, lasciandoti guidare dall'intuizione vera, ma mantieni i piedi ben per terra, specialmente quando si tratta di decisioni importanti. Anche il Sole contribuisce con lo stellium di Mercurio retrogrado e di Nettuno, amplifica questa necessità di lavorare, diciamo, nell'ombra, di prenderti del tempo per te stesso, lontano, diciamo, da tutto quello che ti circonda, ed è il momento giusto proprio per fare il bilancio e meditare su quello che desideri veramente nel profondo del cuore, lontano dalle aspettative sociali o familiari, ma lo devi fare soprattutto per te stesso, perché questo periodo potrebbe portarti a riconoscere parti di te che non hai mai avuto il coraggio di affrontare, ma la consapevolezza, diciamo, che ne deriva ti aiuterà a affrontare il futuro con maggiore determinazione. Marte manifesta la sua energia, Marte in Cancro, diciamo, un altro grande protagonista di questa settimana, manifesta proprio, come dire, magari mettendoti un po' degli intralci e spingendoti a incanalare proprio le energie, diciamo, per farti aumentare il desiderio di stabilità e di sicurezza con forza. Cioè ti spinge anche a confrontarti col tuo mondo emotivo e familiare. Quindi le azioni in casa e nella tua vita privata potrebbero essere influenzate, diciamo, da un'intensa emotività. Forse c'è bisogno di ristrutturare qualcosa, non solo fisicamente, diciamo, ma anche nei tuoi legami più stretti, quindi con parenti, diciamo, familiari, stretti, amici cari.
e potresti sentirti pronto magari a rivelare finalmente delle emozioni sepolte e a risolvere delle domande familiari che ti affliggono proprio da tanto tempo. Non temere di mostrare debolezze. L'importante è che tu sia un punto di forza, che diventi un punto di forza e che vinca la resistenza al cambiamento per passare all'azione e quindi fare uno spazio proprio per la tua crescita. Urano che risiede proprio nel tuo segno, soprattutto per i nativi della terza decade, continua a farti rimanere fedele al cambiamento e all'evoluzione, quindi ti continua a spronare in continuazione. Diciamo, la tua identità potrebbe subire una trasformazione, diciamo, radicale, portandoti a rompere degli schemi con il passato e a cogliere, diciamo, anche delle nuove idee. Urano ti chiede di non resistere al cambiamento, anzi di favorirlo. Lasciati quindi sorprendere e non aver paura di abbracciare la tua unicità. Mentre Giove manifesta la sua energia, Giove in gemelli, facendoti aumentare magari le tue risorse, facendoti coltivare i tuoi hobby e ti favorisce in un certo qual modo anche delle situazioni che potrebbero portarti anche a guadagni, diciamo anche inaspettati. Quindi questa visione riguardo anche la tua sicurezza materiale, ai tuoi valori, oltre alle tue risorse, potresti essere di aiuto con Giovani Gemelli che ti spinga a investire in te stesso, sia a livello pratico, ma anche a livello emotivo. Quindi questa settimana è favorevole per espandere le tue risorse finanziarie, ma anche per riflettere su ciò che è veramente importante nella tua vita. Giove ti offre l'opportunità di crescere in autostima e di migliorare la tua stabilità. Infine, Venere manifesta la sua energia spingendoti, è sempre retrograda nel segno dei pesci, a cercare nuove connessioni sociali e a riflettere sulle tue amicizie, le tue relazioni di gruppo, i sogni condivisi e le aspirazioni collettive, diciamo, sono al centro della tua attenzione. Questo è un ottimo momento per rafforzare i legami con le persone che condividono i tuoi stessi ideali e valori. Quindi non temere di aprire anche il giro a nuovi amici e tutte le opportunità che potrebbero presentarti da un gruppo o da una rete sociale, in quanto ti potrebbero tornare ad essere molto utili per il tuo futuro. E ora passiamo alle fasi lunari della settimana per te, amico del Toro. La settimana inizia con la luna nel tuo segno e porta un'energia che enfatizza anche il bisogno di stabilità e il radicamento. È un momento perfetto per concentrarti su te stesso e, diciamo, e sulle tue risorse. Il tuo istinto sarà il tuo migliore alleato e che ti guiderà proprio verso le decisioni che ti aiuteranno a raggiungere il tuo equilibrio interiore. Mentre la luna in gemelli dal 2 aprile, in questi giorni, diciamo, ti offre nuove possibilità di cambiare l'atmosfera e ti invita, diciamo, ad aprire la mente, ma anche di allargare gli orizzonti. Le comunicazioni diventano più fluide e la curiosità cresce. È una fase che ti spinge a connetterti proprio con gli altri e ad ampliare la tua visione del mondo e a scoprire delle nuove possibilità. Quindi è il momento, diciamo, ideale per esplorare idee diverse oppure per scoprire una parte di te che potrebbe essere rimasto, diciamo, nascosto. Mentre con la luna in cancro dal 4 aprile porta questa un'energia più emotiva, invitandoti a riflettere sulle tue radici e sulle tue relazioni più intime. È il momento di, diciamo, in un certo qual modo, di tornare a casa, sia fisicamente che emotivamente, e di prenderti cura
di ciò che a te è più caro. La sensibilità potrà essere un po' più accentuata e potresti sentire il bisogno di nutrire te stesso, ma anche gli altri, creando un rifugio, diciamo, sicuro dove poter creare, e trovare un conforto. Mentre la luna in Leone, dal 6 aprile, praticamente porta un'energia un po' più audace e anche creativa. È il momento proprio, diciamo, anche di cominciare a brillare e di esprimere te stesso con autenticità. E se hai raggiunto qualche successo, celebralo proprio nel migliore dei modi. Il messaggio per te, amico del Toro, questa settimana è un invito a entrare in contatto, quindi, come avrai capito, con la verità più profonda di te stesso, vincere la resistenza al cambiamento che ti porterà a comprendere meglio chi sei e a cosa vuoi veramente della tua vita. Non aver paura di esplorare, diciamo, le tue ombre e di riscoprire la tua essenza. Magari lasciati guidare da una persona esperta in quello che tu vuoi raggiungere e non aver paura di affidarti, diciamo, anche a degli specialisti, diciamo, chiamiamoli così, tra virgolette, se vuoi cambiare magari anche qualche essenza di te stesso, magari non riesci da solo, abbi il coraggio di ammettere e affidati a qualcuno esperto perché sarà la giusta determinazione che ti aprirà finalmente le porte ad un cambiamento. E ora passiamo per te, amico dei gemelli, quale sarà l'oroscopo dal 31 marzo al 6 aprile astrologico. Faremo prima una breve carrellata dei transiti e poi nello specifico proprio tra i pianeti dove manifesteranno la propria energia. Le parole chiavi sono un nuovo sguardo su te stesso, identità, ambizioni e connessioni. Questa settimana, amico dei gemelli, ti porta un'energia proprio di trasformazione e rinnovamento, con Giove, diciamo, nel tuo segno, manifesta proprio la tua energia nell'identità personale proprio in primo piano e ti spinge proprio a, come dire, a credere maggiormente in te stesso, nelle tue capacità e a espandere proprio la tua visione della vita, il desiderio di crescita e di miglioramento personale è molto forte, portandoti anche delle nuove opportunità e alla scoperta magari di nuovi aspetti di te stesso. Mentre Marte manifesta, come dire, la sua energia, spronandoti a incanalare la sua energia nella riscoperta delle tue potenzialità, delle tue risorse, ma anche nei tuoi hobby che tu magari sogni che tu hai lasciato nel cassetto, è il momento buono con Marte che ti aiuta a incanalare l'energia in questo, diciamo, del settore, oltre alla riscoperta anche del valore personale. Potresti sentirti quindi spinto ad agire in modo determinato per migliorare la tua stabilità economica e per ottenere ciò che desideri. Tuttavia, diciamo, l'impulsività potrebbe portarti anche a fare delle spese azzardate. Usa quindi questa energia per costruire con saggezza anziché disperderle in frette, con molta fretta, quindi fare una scelta sbagliata. Mentre il Sole, Nettuno e Mercurio retrogrado manifestano la propria energia, diciamo, nelle amicizie, nei progetti, diciamo, ma anche nei sentimenti, nell'amore romantico, nei figli, se ne hai, e nella creatività. Quindi accendono proprio il desiderio di connessione anche con gli altri. È un settore che appunto riguarda anche i sogni collettivi e potresti ritrovarti a riconsiderare le tue, diciamo, relazioni sociali o a rivedere proprio dei progetti di gruppo, in quanto Mercurio retrogrado
porta riflessioni su delle vecchie amicizie e collaborazioni, e alcune potrebbero anche emergere, mentre altre potrebbero rivelarsi magari meno solide di quanto tu stesso pensassi oppure volessi ammettere. Nettuno in questo settore, dove manifesta l'energia, aumenta la sensibilità, ma anche il rischio di idealizzare le persone oppure anche dei progetti. Assicurati di distinguere tra sogni realistici e le illusioni. Mentre Urano manifesta la sua energia proprio dietro le quinte, portando dei cambiamenti interiori che potrebbero essere non immediatamente visibili. Questo transito può portarti anche delle intuizioni improvvise e delle rivelazioni profonde, spingendoti però anche a liberarti dei vecchi schemi mentali o paure inconsce. Il bisogno, diciamo, di isolamento e introspezione potrebbe essere molto forte questa settimana. Concediti dei momenti di riflessione per comprendere meglio il tuo percorso. Qual è il percorso migliore? Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci manifesta la sua energia, diciamo, mettendo tutto l'accento sulla carriera, sull'immagine pubblica, quindi sulla realizzazione. È un periodo in cui potresti rivedere le tue ambizioni e il tuo ruolo nel mondo, in quanto anche Venere è sempre appunto che retrograda, ti invita a rivalutare le tue scelte professionali e il modo in cui vieni percepito dagli altri. Potresti sentire il bisogno di cambiare magari direzione o di dare spazio a passioni che magari hai trascurato, quindi una piccola deviazione. E ora passiamo alle fasi lunari. Con la luna in toro da inizio settimana porta una energia, diciamo, di introspezione, di radicamento. Il bisogno di stabilità e la sicurezza si fa sentire, quindi prenditi del tempo per riflettere o rafforzare la tua connessione, diciamo, interiore. Mentre dal 2 aprile la luna in gemelli nel tuo segno, questa energia si fa più leggera, frizzante, curiosa, ma anche ironica, e potrai sentirti magari più comunicativo e desideroso di esplorare nuove idee. Quindi approfitta di queste 2 giornate, dal 2 aprile, di questo momento, per esprimere i tuoi pensieri e connetterti con gli altri, magari con ironia, magari per alleggerire a volte anche la tensione. Non c'è cosa migliore dell'ironia. Mentre dal 4 aprile, della luna in cancro, l'energia si sposta con l'attenzione sul valore personale e sulle risorse. Potresti sentirti avere il bisogno di prenderti maggior cura delle tue necessità, sia emotive che materiali. Fidati del tuo intuito per prendere delle decisioni finanziarie, soprattutto molto più sagge. Mentre la luna in leone dal 6 aprile, quindi verso fine settimana, porta un'energia e la voglia di metterti, diciamo, in mostra. Sentirai il bisogno di esprimerti con sicurezza e di far valere anche e soprattutto la tua voce. È il momento giusto per concentrarti su ciò che ti rende unico nel tuo settore, nel tuo mondo. E il messaggio astrologico della settimana ti invita proprio a guardarti dentro con sincerità e riconoscere il tuo valore. Le energie planetarie ti spingono a lavorare sulla tua identità, sulle tue ambizioni e sulle tue relazioni sociali. Non temere di lasciare andare ciò che non ti serve più e di abbracciare il cambiamento con coraggio. Quindi fidati del tuo percorso, anche se alcune risposte o alcune situazioni non sono ancora molto chiare. L'evoluzione, diciamo, personale richiede tempo, ma ogni passo che fai
ti porta più vicino alla tua autenticità. E ora passiamo per te, amico del segno del cancro. Come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile? Quindi la carrellata di transiti e poi vediamo come i pianeti manifestano diciamo, la propria energia nel tuo segno per te, amico del cancro. Le parole chiavi sono una settimana di cambiamenti profondi e di consapevolezza. Quindi questa settimana c'è un'energia intensa e trasformativa. Con Marte sempre nella tua prima casa sentirai una forte spinta all'azione, a un incremento dell'energia vitale. Questo è il momento di prendere delle iniziative molto coraggiose e anche una difesa per i tuoi interessi, il tuo territorio. Tuttavia, attenzione anche a non lasciarti trascinare dall'impulsività. Agisci con delle strategie al posto dell'istinto puro irrazionale. Abbiamo Sole, Mercurio, retrogrado e Nettuno dove manifestano la propria energia in quanto stellum, in quanto ancora molto più forti come potenza, manifestano proprio nella realizzazione delle tue aspirazioni, quindi nella carriera e anche dell'immagine pubblica. Potresti trovarti a riflettere su scelte professionali passate e riconsiderare la tua direzione, in quanto anche Mercurio, che è retrogrado, ti suggerisce di fare un passo indietro oppure di rivalutare delle strategie e gli obiettivi, magari mettendo a punto qualche piccolo dettaglio, magari fosse anche un semplice puntino sulla I. Quindi Nettuno invece può aggiungere, diciamo, un po' un velo di confusione o anche di idealismo. Assicurati quindi di avere una visione ben chiara prima di prendere delle decisioni importanti. Mentre Giove manifesta la sua energia in profondità, portando opportunità di crescita interiore e anche spirituale. Questo transito può favorire anche l'intuizione e la connessione con il tuo mondo interiore. È un buon momento per riflettere, di fare del lavoro, di svolgere del lavoro sulla tua crescita interiore. Potresti anche sentire il desiderio di chiudere capitoli del passato per dare spazio a nuove esperienze. Mentre Venere retrograda e Saturno nel segno dei pesci manifestano la loro energia, diciamo, dove mettono l'attenzione sulla crescita personale, i viaggi e gli studi superiori. Potresti sentirti magari anche spinto a creare un master oppure fare una ricerca spirituale, magari a tecnica energetica come studi sempre superiori, ma sempre studi sacri. I viaggi possono essere non solo fisici, ovviamente, ma anche mentali, proprio per scoprire nuove culture, nuove filosofie, diciamo, di vita e quindi anche degli studi superiori riguardanti anche la spiritualità e il settore dove è, magari ti potrebbe interessare favorendo proprio questo, diciamo, questo interesse per i viaggi, manifestando proprio questa intensità di energia. Mentre Venere ti invita a esplorare appunto cosa ti appassiona veramente in quanto retrograda nel segno dei pesci e troviamo dentro anche Saturno che ti obbliga diciamo alla struttura e alla disciplina, quindi ti chiede di affrontare queste questioni con una certa maturità e responsabilità, mentre Urano manifesta la sua energia, diciamo, porta degli scompigli, cambiamenti e delle sorprese, diciamo, nelle collaborazioni, nei progetti di gruppo. Potresti anche però ricevere delle intuizioni improvvise
su chi sono i tuoi veri alleati della tua vita o essere coinvolto in nuove collaborazioni, diciamo anche inaspettate. Questo transito ti invita proprio ad aprirti a nuove connessioni e a idee innovative. Passiamo ora alle fasi lunari per questa settimana. Da inizio settimana abbiamo la luna in toro che porta stabilità e bisogno di sicurezza emotiva. Potresti sentire il desiderio di rafforzare le tue connessioni con delle persone fidate. Mentre la luna in gemelli dal 2 aprile è un'energia più leggera e mentale, ti aiuterà a elaborare i pensieri e a prepararti per i cambiamenti futuri. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile nel tuo segno, le emozioni saranno proprio anche amplificate, quindi è il momento di prendersi cura di te stesso e di ascoltare il tuo cuore per le tue reali necessità. Mentre a fine settimana, il 6 aprile, la luna entra nel segno del leone, ti spingerà proprio a esprimere il tuo valore e a portare avanti le tue, diciamo, ambizioni con sicurezza. Il messaggio per te, amico del cancro, è questa settimana guardati dentro con onestà e prendi in mano il tuo destino. Le energie planetarie ti spingono a riflettere sul tuo futuro professionale, sulle tue convinzioni, sulle tue trasformazioni interiori che stanno avvenendo. Quindi ascolta la tua intuizione e segui il tuo cuore. E ora passiamo per te, amico del Leone, come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile. Vedremo poi come i pianeti manifestano la propria energia nel tuo segno. Le parole chiavi sono espansione e di consapevolezza in questa settimana, quindi un'energia di crescita, ma soprattutto di riflessione. Con il Sole, Mercurio retrogrado nel segno dei pesci e anche Mercurio anche Nettuno, dove manifestano diciamo l'energia della potenza dei tre pianeti, diciamo nello spaziare, magari anche con gli studi superiori, il bisogno di riconoscimento, il bisogno magari di creare dei master oppure dei rapporti, diciamo anche con il lontano. La ricerca proprio di un significato anche più profondo della tua vita. Potresti sentire il desiderio di esplorare quindi nuove filosofie e riconsiderare proprio anche delle vecchie credenze. Anche Mercurio retrogrado ti invita proprio alla revisione di studi, programmi e di viaggi, mentre diciamo Nettuno aggiunge un tocco di ispirazione, ma a volte una certa anche confusione potrebbe aleggiare. Quindi cerca di distinguere l'intuizione dalla fantasia, mentre Urano manifesta la sua energia, a volte sembra che ti possa mettere i bastoni tra le ruote in quanto bastian contrario, portare dei cambiamenti inaspettati, diciamo repentini nel settore della tua immagine pubblica, della carriera, quindi nella sfera professionale, e quindi ti fa tremare un po' la terra sotto i piedi. Però ci potrebbero essere anche delle nuove opportunità e la necessità di adattarti a nuove, diciamo, condizioni lavorative. È un periodo che richiede un po' una certa flessibilità e un'apertura al cambiamento, perché le trasformazioni professionali potrebbero portare degli sviluppi proprio sorprendenti. Mentre Giove manifesta, diciamo, la sua energia eh, regalandoti, apportandoti delle opportunità di allargare la tua rete sociale e di aprire delle nuove opportunità di collaborazione. È un momento buono, un ottimo momento, in quanto anche, diciamo, in aspetto favorevole al tuo sole, proprio per incontrare delle persone
che condividono i tuoi ideali e a partecipare a progetti collettivi proprio con entusiasmo. Le amicizie possono giocare un ruolo chiave nella tua crescita personale in questo periodo, ma anche la tua creatività è in espansione durante questa settimana. Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci e Saturno manifestano la propria energia apportando delle introspezioni sulle relazioni profonde e sulle questioni economiche, diciamo, condivise, magari dove tu sviluppi anche i tuoi talenti che condividi, diciamo, anche con gli altri. Potresti riflettere proprio anche su dinamiche di fiducia, su vecchie ferite emotive oppure su investimenti o risorse comuni. Mentre Saturno ti spinge a prendere proprio delle decisioni mature e responsabili, diciamo Venere retrograda ti suggerisce di rivedere i tuoi legami più intimi. E ora passiamo alle fasi lunari della settimana. A inizio settimana la luna in toro porta un focus sulla stabilità lavorativa e sugli obiettivi a lungo termine, mentre dal 2 aprile con la luna in gemelli ti rende un po' più comunicativo, più ironico, incline a socializzare e a fare anche nuove conoscenze. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile apporta un'energia di introspezione, di riposo, perfetto per connetterti proprio con le tue emozioni più profonde, mentre verso fine settimana, al 6 aprile, l'energia ritorna al massimo, ti sentirai più forte, sicuro e pronto a brillare con il tuo carisma. Qual è il messaggio per la settimana, amico del Leone? Questa settimana ti offre l'opportunità di espandere i tuoi orizzonti e di prendere coscienza dei cambiamenti in corso. Ascolta quindi questo richiamo interiore che ti spinge a crescere e ad esplorare proprio nuove sfide. Brilla solo come tu sai fare. E ora passiamo per te, amico della Vergine, come andrà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile. Prima i transiti veloci planetari e poi vedere dove i pianeti manifestano, diciamo, la propria energia. Le parole chiavi sono una settimana per te, amico della Vergine, di riflessione e di trasformazione. Questa settimana c'è un periodo proprio di introspezione e trasformazione profonda, con il Sole, Nettuno e Mercurio retrogrado, dove manifestano la loro potenza, quindi come stellium, le tue riflessioni riguarderanno soprattutto il lato più profondo della vita da trasformare, le relazioni intime, la sessualità e le risorse anche condivise con gli altri, mentre Mercurio retrogrado ti invita a rivedere dei vecchi legami, delle situazioni finanziarie o delle questioni magari che possono essere legate all'eredità e anche agli investimenti. Questo potrebbe portare a rivedere gli accordi passati e ad affrontare, diciamo, delle questioni che non sono risolte del tutto, che riguardano magari la tua sicurezza emotiva, ma anche economica. Mentre Nettuno manifesta la sua energia spingendoti a cercare un significato più profondo delle tue esperienze intime e il Sole amplifica proprio la necessità di comprendere te stesso a un livello più profondo. Potresti sentirti magari anche che sei più vulnerabile, magari diciamo anche del solito, ma questo principio ti aiuterà a crescere e a scoprire magari anche delle nuove verità su di te. Mentre Urano in Toro manifesta la sua energia portando dei cambiamenti inaspettati, magari legati ai viaggi, a problemi magari legati
a studi superiori, magari dei piccoli cambiamenti, all'educazione, cambiamenti magari delle tue visioni che possono essere, diciamo, filosofiche di diverse culture, mentre le tue idee potrebbero anche evolversi rapidamente, portandoti a riconsiderare proprio il modo in cui tu vedi il mondo. Questo è un momento proprio, diciamo, di grande apertura mentale, quindi preparati ad abbracciare nuove prospettive. Mentre Giove manifesta la sua energia apportandoti proprio anche dei riconoscimenti pubblici nella tua immagine pubblica nella sfera professionale. È un periodo propizio per espandere proprio appunto la tua carriera, avere dei, come dire, magari dei riconoscimenti dai suoi superiori o un aumento proprio della tua immagine se lavori in maniera indipendente, ma è anche il momento proprio per cercare nuovi ruoli che ti permettono di utilizzare al meglio le tue capacità. Le opportunità potrebbero arrivare in modo inaspettato, quindi non esitare a esplorare proprio nuove possibilità. Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci e Saturno manifestano la loro energia, diciamo, e ti invitano a riflettere sulle tue relazioni più importanti. Potresti sentire la necessità di rivedere un legame di lunga data, sia esso romantico, familiare o professionale, oppure anche personale, oppure di prendere magari essere il momento di affrontare magari qualche nemico che magari ti sei fatto nel percorso nel tuo percorso, diciamo, di vita, è il momento proprio, diciamo, anche per affrontare e risolvere, in quanto Venere ti invita proprio a guarire, come dire, queste ferite, diciamo, del passato e a ricostruire ciò che è stato danneggiato, oppure magari è anche solo il ricordo, lascialo andare e si libero proprio, diciamo, personalmente, ma anche spiritualmente essere libera o libero. Ora passiamo alle fasi lunari, mentre da inizio settimana la luna nel segno del toro, questa energia, la settimana inizia con il focus su stabilità e sicurezza, quindi concentrati sul rafforzamento della tua posizione economica e sulle decisioni che ti permettono di arrivare a una maggiore solidità. Mentre dal 2 aprile con la luna in gemelli l'energia si fa un po' più frizzante, ironica, sdrammatizzante, un po', la mente diventa un po' più curiosa e molto più vivace. È il momento buono per comunicare, fare nuove conoscenze ed esplorare anche delle idee diverse. Mentre la luna in cancro dal 6 aprile, l'introspezione e la riflessione sui tuoi legami più intimi saranno proprio al centro dell'attenzione. È il momento di connetterti profondamente proprio sui tuoi sentimenti. Mentre verso fine settimana, dal 6 aprile, la luna passerà nel segno del leone. Questa energia ti aiuterà a sentirti proprio più sicura di te stessa e pronta ad esprimere chi sei veramente, proprio anche il momento proprio per brillare, di essere riconosciuta, soprattutto nelle tue interazioni sociali. E ora passiamo al messaggio della settimana. Questa settimana quindi ti invita a riflettere ed avere un'introspezione in quanto sono una cosa fondamentale, essenziale da fare in questa settimana. Quindi abbraccia il cambiamento e non temere di affrontare proprio le tue paure più profonde. La trasformazione che stai vivendo ti aiuterà a rinascere proprio più forte e consapevole. Sii aperto quindi a delle nuove opportunità professionali e non aver paura di lasciare andare quello che non ti serve più per avere il nuovo, e quindi nessuna paura a lasciare andare il passato.
Mentre ora passiamo per te, amico della bilancia, come sarà la settimana dal 31 marzo al 6 aprile. Una veloce carrellata sui transiti e come i pianeti manifestano la propria energia per te in questa settimana e inoltre il messaggio. Vediamo le parole chiavi: è una settimana di riflessione e di rinnovamento. Questa settimana porta un'energia, diciamo, di revisione, ma anche di crescita interiore, con Mercurio retrogrado, il Sole e Nettuno, dove manifestano, diciamo, la propria energia nelle dinamiche delle relazioni interpersonali, quindi chiaramente le tue relazioni sono al centro dell'attenzione. Mercurio retrogrado ti invita a rivedere dei vecchi legami, sia in ambito sentimentale che diciamo anche professionale. Potresti ricevere magari delle notizie da una persona del passato o sentirti spinto a riconsiderare a come ti rapporti, diciamo, con gli altri, anche come evoluzione per ritrovare il senso di equità e di bilanciamento nella tua vita. Nettuno come dire, aggiunge un tocco di intuizione, ma può anche creare una certa confusione. Fai attenzione a non, diciamo, idealizzare troppo gli altri, cercando di distinguere la realtà dalla fantasia. Mentre Urano, nel segno del Toro, manifesta la sua energia apportando dei cambiamenti inaspettati e repentini nelle tue dinamiche intime e nelle risorse condivise. Questo potrebbe significare una ristrutturazione delle tue finanze o una rivelazione che magari può cambiare profondamente la tua visione nelle relazioni. La tua percezione di ciò che è realmente importante nella tua vita potrebbe subire proprio, diciamo, una trasformazione radicale. Quindi preparati a lasciare andare il passato e di far entrare nuovi modi di pensare e di sentire. Mentre Saturno nel segno dei pesci e Venere retrograda nel segno dei pesci manifestano la propria energia, magari portando qualche piccolo, diciamo, scompiglio nell'entourage quotidiano, nel lavoro quotidiano, magari mettendoti alla prova con struttura e disciplina, oltre che una certa rigidità. Quindi qui in questo settore presta particolarmente attenzione a non far cristallizzare, diciamo, anche le tue idee, in quanto Saturno è anche l'esaltazione, diciamo, del tuo governatore domicilio, che è Venere. Quindi presta attenzione a non far cristallizzare troppo le tue idee e quindi assumere una rigidità che non conviene, diciamo, anche a nessuno. Quindi ti spingono anche, diciamo, a riflettere sul tuo benessere quotidiano e il tuo rapporto quindi con il lavoro. Questo però potrebbe essere un buon momento per rivedere anche il tuo approccio, diciamo, al tuo benessere psicofisico. E Saturno ti spinge a prendere delle decisioni mature e sagge, ma attenzione a non far cristallizzare troppo le idee. Sii flessibile e resta al centro dell'attenzione sempre per il tuo equilibrio. Mentre Giove manifesta la sua energia ampliando i tuoi orizzonti, diciamo spingendoti sia intellettualmente che anche spiritualmente ad avere magari nuove curiosità, nuovi studi, diciamo, che possono essere anche dei master, ma anche nel ritrovare nuove filosofie, nuove culture, magari nuove tecniche che possano essere sacre. Potresti sentirti proprio in questa settimana, quindi è un periodo favorevole per espandere la tua visione, diciamo, del mondo e per approfondire proprio la tua conoscenza su temi che ti appassionano. Quindi
anche un master non può essere la settimana proprio ideale. Le opportunità di crescita personale possono essere molto valide e possono arrivare attraverso l'esplorazione, diciamo, di nuove idee e anche di nuovi approcci. Mentre Marte manifesta la sua energia regalandoti proprio un'energia, una grinta e una determinazione per poter arrivare alla, come dire, all'immagine pubblica, quindi al riconoscimento del tuo valore a livello professionale e la vita pubblica, l'immagine che tu dai nella vita sociale. Questo è un buon momento per impegnarti, diciamo, in progetti professionali e proseguire i tuoi obiettivi con determinazione. Marte ti spinge a dare il massimo nel lavoro, ma fai attenzione a non diventare troppo impulsivo oppure troppo competitivo. La pazienza e la strategia saranno proprio i tuoi migliori alleati. Passiamo ora alle fasi lunari della settimana per te, amico della bilancia. La settimana inizia con la luna in toro, quindi una luna che ti invita a concentrarti sul lato pratico, diciamo, della vita, soprattutto nella stabilità emotiva e finanziaria. La tua mente è sempre in fermento per come nuove idee, come nuove innovazioni. È un buon momento quindi per lavorare su obiettivi a lungo termine. Mentre la luna in gemelli dal 2 aprile apporta diciamo una certa leggerezza, una certa ironia e stimola proprio la tua curiosità e ti spinge diciamo anche a socializzare, imparare delle cose nuove e avere scambi di idee. È un periodo, un buon periodo per comunicare e fare anche delle nuove conoscenze. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile ti sentirai un po' più sensibile, un po' più emotivo, un po' più riflessivo riguardando proprio le tue emozioni. Mentre verso fine settimana la luna passa in Leone, l'energia proprio comincia a essere proprio più audace e dove ti sentirai più sicuro di te stesso. È proprio un momento ideale proprio per mettere in pratica delle idee creative e farti notare proprio in ambito sociale e professionale. Ma qual è il messaggio per te, amico della bilancia? Questa settimana ti offre l'opportunità di riflettere sul tuo percorso, sia nelle relazioni che nella vita quotidiana. Le stelle ti invitano a fare un bilancio su quello che funziona e su quello che non funziona, sia sul lavoro che anche nelle dinamiche personali. Quindi sfrutta questo momento per rivedere e rinnovare, diciamo, le tue priorità, cercando di allinearti su tutto quello che veramente conta per te. E ora passiamo per te, amico dello Scorpione, come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile, quindi una carrellata alle parole chiavi e quindi come i pianeti manifestano la propria energia nella tua settimana. Le parole chiavi sono rinnovamento e introspezione. Questa settimana, la settimana ti apporta un'energia e ti invita a riflettere profondamente su te stesso e sulle tue dinamiche, diciamo, quotidiane, con il Sole, quindi lo stellium, Mercurio retrogrado e Nettuno manifestano la propria potenza, diciamo, nella casa dell'entourage quotidiano, del lavoro pubblico, quindi della tua vita quotidiana, le questioni anche alla salute, al tuo benessere fisico, alla routine, sono proprio al centro dell'attenzione. Mercurio retrogrado ti spinge a rivedere i tuoi impegni professionali, diciamo, o se lavori anche come dipendente o anche di benessere, magari anche psicofisico.
potresti essere chiamato a risolvere delle vecchie questioni legate al lavoro o a modificare magari la tua routine per migliorare il benessere fisico e mentale. Mentre Nettuno aggiunge anche un tocco di confusione. Cerca quindi di distinguere l'intuizione dalla fantasia, soprattutto quando si tratta di decisioni professionali che devi affrontare. Vediamo come manifesta Urano la propria energia, manifesta, diciamo, a volte può essere anche un bastian contrario, ma può anche regalarti delle opportunità di crescita, di rinnovamento, quindi anche di relazione, sia, e quindi possono essere sia a livello professionale che personale, per poi affrontare imprevisti che riguardano, diciamo, le dinamiche di coppie o le collaborazioni, ma anche nuove opportunità che richiedono proprio un approccio più aperto e più flessibile. La trasformazione nelle tue relazioni possono essere inaspettate a volte, ma anche liberatorie, e apportando freschezza e nuove prospettive. Mentre Marte stimola la sua energia, diciamo, stimola la tua voglia di esplorare proprio nuovi orizzonti. Questo è un periodo in cui potresti sentirti spinto a viaggiare, a studiare, a esplorare nuove filosofie, avere rapporti con il lontano. Quindi Marte ti infonde energia per sostenere i tuoi ideali, magari a volte anche in uno studio che magari non te l'aspetti, puoi trovare un'idea improvvisa o meglio ancora un'intuizione che possa risolvere il tuo problema. Quindi ti fa allargare la visione del mondo, ma attenzione a non diventare veramente molto impulsiva e avventato nelle tue decisioni. Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci e Saturno manifestano la tua energia, diciamo, ti invitano proprio a riflettere sulle questioni sentimentali, creative di autoespressione. Questo è un momento magari dove a fasi alterne puoi sentirti magari creativo e a volte non avere l'ispirazione, ma è un momento, diciamo, anche transitorio, magari un periodo dove può essere magari un po' più rigido del solito e magari un po' più permissivo del solito, ma è un momento, diciamo, molto veloce, questa fase alterna. Quindi Venere ti spinge proprio a rivedere queste relazioni affettive, mentre Saturno ti invita a prendere delle decisioni, diciamo, mature e responsabili. Quindi cerca di restare, diciamo, un po' al centro per non perdere l'equilibrio, poterti ricaricare e ripartire. E ora passiamo alle fasi lunari per te, amico dello Scorpione. La luna in Toro, ti concentrerai proprio sulle tue risorse e sul tuo bisogno anche, diciamo, di sicurezza emotiva. È il momento di stabilizzare, diciamo, le tue emozioni. Mentre dal 2 aprile la luna in Gemelli stimola proprio la tua curiosità e ti spinge, diciamo, a comunicare con gli altri, magari a volte anche a indagare, magari per avere uno spunto per trovare una soluzione. Quindi è un buon momento per fare nuove conoscenze e scambiare idee. Mentre dal 4 aprile la luna in Cancro potresti sentirti, diciamo, più emotivo, magari più empatico, introspettivo. È il momento buono per connetterti con i tuoi sentimenti profondi e riflettere sulle tue, diciamo, necessità affettive. Mentre al 6 aprile, verso fine settimana, la luna passa in Leone, dove si farà sentire proprio questa energia, ti farà sentire più sicuro e più determinato e pronto a metterti in mostra per far riconoscere il tuo valore. Quindi è il momento ideale per agire con fiducia e determinazione, soprattutto in ambito
sociale e professionale. Ma qual è il messaggio per te, amico dello Scorpione? Il cielo ti invita in un certo qual modo a rivedere il tuo approccio alle relazioni quotidiane, al lavoro e alla cura di te stesso, quindi per prenderti il tempo di riflettere su come puoi migliorare la tua routine, il tuo entourage quotidiano e le tue dinamiche affettive. Le sfide che affronterai potrebbero trasformarsi in opportunità di crescita, come solo tu e il tuo segno sa fare. E ora passiamo per te, amico del Sagittario. Come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile? Quindi una carrellata di transiti planetari e come i pianeti manifestano la propria energia nel tuo segno. Le parole chiavi sono riflessione e rinnovamento interiore. Questa settimana, amico del Sagittario, sarai chiamato a guardare dentro te stesso per rivedere le tue priorità. Con il Sole, lo stellium di Sole, Mercurio retrogrado e Nettuno, questo stellium nel segno dell'Ariete manifestano la loro potenza, diciamo, diciamo, nella fase della tua creatività, dove manifestano nei sentimenti, quindi ci sono delle domande magari legate alla creatività che possono essere risolte, sarai maggiormente concentrato sull'espressione personale, anche l'amore romantico, e quindi queste situazioni sono al centro della scena. Mentre Mercurio retrogrado ti invita a riflettere su vecchi progetti, diciamo, creativi, le questioni sentimentali o persino a rivalutare, diciamo, come ti esprimi e dover rivedere il modo magari con cui tu interagisci, magari con i tuoi cari, con i tuoi figli, con l'amore nel senso generico e anche con i sentimenti e diciamo ti aiuta a portare anche delle nuove intuizioni e diciamo nuove consapevolezze. Nettuno in particolare ti aiuta a risvegliare la tua immaginazione, ma nel contempo ti avvisa che anche di non confondere sogni e realtà, mentre Urano manifesta la propria, nel segno del Toro, manifesta la sua energia magari facendoti qualche piccolo dispetto nel tuo entourage quotidiano, nelle persone che ti circondano durante il giorno. È un periodo dove ci possono essere dei imprevisti, ma possono aprirsi anche delle nuove opportunità, diciamo, professionali, cambiamenti, diciamo, di lavoro che potrebbero anche far rivalutare la tua carriera e il tuo approccio anche alla vita quotidiana, quindi trovare delle strategie vincenti per superare, diciamo, i dispettucci che appone Urano. Quindi sii aperto alle novità e cerca di adattarti velocemente perché i cambiamenti possono risultare essere favorevoli nel lungo termine. Mentre Marte in Cancro manifesta la sua energia e ti spinge a incanalare le sue energie per affrontare delle tematiche profonde legate a risorse condivise, a una trasformazione professionale e anche delle relazioni intime. Quindi potresti sentirti anche più motivato a liberarti da vecchi schemi o legami o situazioni che non ti servono più e gestire delle questioni finanziariamente, diciamo, che condividi. Marte ti fornisce l'energia per agire con decisione, ma è molto anche importante non agire anche in maniera impulsiva. Mentre Venere retrograda e Saturno nel segno dei pesci manifestano la propria energia dove ti invitano a riflettere sulla tua vita familiare e sul tuo ambiente domestico. Potresti essere sentito a rivedere proprio le tue radici, a magari dei nuovi inizi o schemi legati ai tuoi cari, alla tua relazioni familiari o persino a fare un bilancio sul tuo benessere emotivo.
Saturno ti spinge a prendere delle decisioni mature riguardo alla casa, alla famiglia, mentre Venere ti invita a fare pace con il passato in questi ambiti. E ora passiamo alle fasi lunari per la settimana. La luna in toro a inizio settimana ti aiuta a concentrarti sulle tue risorse materiali, sul bisogno di avere una stabilità. È un buon momento per riflettere quindi sulle tue finanze. Mentre dal 2 aprile, dalla luna in gemelli, stimola proprio questa curiosità, l'atmosfera si fa un po' più leggera, ironica, frizzante e avrai proprio anche il bisogno di magari di fare nuove conoscenze, di comunicare magari quello che senti. Mentre dal 4 aprile la luna in cancro potresti sentirti, diciamo, più emotivo e più introspettivo. È il momento, diciamo, perfetto per riflettere sul benessere interiore e prenderti cura della, diciamo, del tuo benessere psicofisico. Mentre verso fine settimana, dal 6 aprile, la luna passa in Leone e porta una nuova energia dinamica che ti aiuterà a, come dire, a tornare in azione con fiducia. E ora passiamo al messaggio per la settimana. Questa settimana ti invita proprio a rivedere il tuo approccio nella vita quotidiana con le persone che ti circondano, alle tue passioni e alle tue espressioni personali. I cambiamenti nella tua routine o nelle relazioni familiari potrebbero portarti a un nuovo livello di consapevolezza. Quindi sii pronto ad affrontare con coraggio ciò che la vita ti offre e ad abbracciare ogni trasformazione con fiducia. E ora passiamo per te, amico del Capricorno. Come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile? Prima la carrellata di transiti planetari e poi come i pianeti manifestano la propria energia nella tua settimana. Quindi le parole chiavi sono una settimana di introspezione e di rivalutazione. Questa settimana sarai chiamato a rivedere le tue, diciamo, fondamenta e a riflettere su aspetti proprio profondi della tua vita. Con il Sole, Mercurio retrogrado e Nettuno nel segno dei pesci, dove manifestano la propria potenza come stellium, quindi come pianeti, diciamo insieme, chiamiamoli insieme, manifestano la propria energia, potrebbero farti emergere dei temi, diciamo, legati alla famiglia, alla casa e anche alle tue radici emotive, mentre Mercurio ti invita a fare un bilancio, diciamo, del passato, rivedere anche delle domande familiari o persino, diciamo, a rivalutare, diciamo, il concetto anche di casa come di origine, quindi a mettere in discussione questi dettagli e potresti sentire proprio il bisogno di fare delle modifiche nella vita domestica e di visitare magari anche dei luoghi che hanno un valore, diciamo, emotivo per te. Mentre Nettuno potrebbe suggerire, diciamo, delle intuizioni profonde, ma attenzione a non idealizzare troppo anche delle situazioni legate anche al passato. Mentre Marte, diciamo, stimola il cancro, stimola proprio la sua energia, apportando proprio delle dinamiche di relazioni. Marte chiaramente non è una passeggiata. Se ci sono dei conflitti o delle incomprensioni nei tuoi legami, Marte ti darà la spinta proprio per affrontarli direttamente. Quindi la comunicazione sarà la chiave in questa settimana, ma cerca di agire con consapevolezza per evitare di essere anche troppo impulsivo. Quindi attenzione anche come ti relazioni, diciamo, anche con gli altri. Mentre Giove manifesta la sua energia spronandoti a migliorare
la tua routine quotidiana, il tuo benessere psicofisico, diciamo, ed è un buon momento per dedicarti a un miglioramento del tuo stile di vita, magari adattando delle nuove abitudini che ti possono favorire nel lungo termine. Giove ti aiuterà a trovare anche queste soluzioni pratiche alle, diciamo, nelle tue domande quotidiane, sia nel lavoro che nella vita personale. Urano nel segno del Toro, soprattutto i nativi della terza decade, manifesta proprio diciamo, la sua energia, portando dei cambiamenti inaspettati, diciamo, nel campo della creatività, dell'amore, dei sentimenti, e quindi potresti sentirti, diciamo, più impulsivo e desideroso di esprimere te stesso, diciamo, in modo diverso. Urano ti invita ad abbracciare nuove modalità di divertimento, magari, e a rompere magari anche degli schemi consolidate. Le relazioni potrebbero subire anche delle trasformazioni, ma queste trasformazioni sono destinate a portarti, diciamo, maggiore libertà e autenticità. Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci e Saturno nel segno dei pesci manifestano la propria energia, diciamo, dove ti invitano a rivedere la comunicazione, gli studi inferiori, ecco, diciamo, magari problemi legati a questi spostamenti brevi, a legami con fratelli e sorelle, diciamo, e forse a riflettere su vecchie credenze o modelli di pensiero. Saturno ti spinge proprio, diciamo, a fare delle scelte più mature e responsabilità in questi ambiti, mentre Venere retrograda ti invita a fare pace con vecchi conflitti o malintesi. E ora passiamo alle fasi lunari. All'inizio della settimana la luna in toro apporta, diciamo, un bisogno di stimola la riflessione sul tuo ambiente, diciamo, domestico e sul tuo bisogno, diciamo, di stabilità, quindi sulle tue finanze. Mentre dal 2 aprile con la luna in gemelli avremo l'energia si fa un po' più distesa, meno grave, un po' più ironica, per riuscire a comunicare magari in maniera briosa con le altre persone, magari stimolando, diciamo, la curiosità, comunicando anche in maniera, diciamo, piacevole con le interazioni con gli altri. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile, cioè spinge proprio a dire in un certo qual senso ad un'energia più introspettiva e dove ti aiuta proprio a connetterti con le tue emozioni più profonde per sentirti più emotivamente sicura. Mentre verso fine settimana la luna passa nel segno del leone, dove questa energia proprio ti spingerà a focalizzarti sulle tue ambizioni e sui tuoi obiettivi professionali, regalandoti un'energia di rinnovamento per nuove iniziative concrete. E ora passiamo per te al amico, il messaggio, amico del Capricorno. Questa settimana, in sintesi, ti invita a riflettere sulle tue radici, sulla tua casa e sul significato, ma anche sulla sicurezza emotiva. I cambiamenti nelle tue relazioni e sul modo di comunicare potrebbero portarti a una maggiore consapevolezza di te stesso. Approfitta di questa energia proprio per fare delle modifiche che ti aiutino a crescere e a progredire, ma con un occhio attento su ciò che riguarda sul tuo benessere e sul tuo equilibrio emotivo. E ora passiamo per te, amico dell'Acquario, come sarà la tua settimana dal 31 marzo al 6 aprile. Quindi una carrellata di transiti planetari e come i pianeti manifestano la propria energia nel corso della settimana e poi il messaggio di sintesi per quanto riguarda il tuo segno. Quindi questa settimana la parola chiave è crescita personale e rivalutazione.
Questa settimana quindi sarà caratterizzata da una forte spinta verso l'introspezione e il rinnovamento spirituale, con il Sole, Mercurio retrogrado e Nettuno, diciamo, nel segno dei pesci, dove lo stellium della potenza dei pianeti manifestano proprio l'energia, diciamo, dove ti sarà impegnato proprio nella comunicazione, nell'apprendimento e nella riflessione delle tue convinzioni, in quanto Mercurio ti invita a fare delle revisioni riguardo i tuoi pensieri, la comunicazione, anche le tue parole e la tua, diciamo, rete, diciamo, potresti sentirti proprio spinto a rivedere anche delle vecchie comunicazioni e rivalutare un po' i rapporti con i vicini, a riprendere magari anche degli studi che magari avevi interrotto o magari essere spinto da una curiosità per fare un master e avere rapporti, diciamo, anche con il lontano oppure rapporti con gli studi superiori. Mentre Nettuno in questo contesto potrebbe portarti intuizione o anche una certa confusione. L'importante è fare chiarezza sulla tua mente. Mentre Marte ti spinge, manifesta la sua energia, diciamo, stimolandoti la sua energia, stimolandoti nella tua produttività quotidiana. Questo è un periodo dove puoi concentrarti, diciamo, sul lavoro, la tua salute e la routine quotidiana. Marte ti dà proprio la spinta per affrontare sfide pratiche e a risolvere problemi, diciamo, nella tua vita di tutti i giorni. Tuttavia è importante non esagerare, diciamo, e prendersi anche dei momenti di pausa per non esaurire troppo anche le tue energie. Quindi prenditi anche dei momenti di svago per staccare un po' la routine. Mentre Urano nel segno del Toro manifesta la propria energia invitandoti proprio a fare dei cambiamenti radicali a livello familiare o domestico, qualcosa deve cambiare. Ok, potresti sentirti magari il bisogno di fare delle modifiche, magari nella tua casa, ma potresti anche sentire il bisogno di fare delle modifiche a livello emotivo, nella tua famiglia di origine o anche fisico. Urano porta un'energia di innovazione e di rottura degli schemi, però ti spinge anche ad adottare nuovi metodi di vivere e anche di pensare. Questo potrebbe appunto riguardare i tuoi legami familiari o il concetto casa, quindi come, ma anche il concetto di inizio, di origine, che potrebbe essere messo in discussione e rinnovato. Mentre Giove in Gemelli manifesta la sua energia, portandoti una forte energia creativa e di espansione nelle tue passioni, nella creatività, ma anche espansione in amore, cosa che a te, diciamo, magari può risultarti un po' strana, ma diciamo ti spinge ad avere questa forte espansione, magari anche a coltivare hobby e anche nella relazione, diciamo, amorosa. È un buon periodo quindi per esprimerti liberamente, per coltivare ciò che ti rende felice e anche per divertirti. Le opportunità in ambito creativo sono preferite o potresti sentirti, diciamo, più ispirato e promuovere magari dei progetti artistici per esprimere magari anche il tuo amore in modo nuovo, inaspettato, ma anche, diciamo, improvvisato a volte, perché no? Mentre Venere retrograda nel segno dei pesci e Saturno nel segno dei pesci manifestano la propria energia sfidandoti proprio, facendoti lavorare duramente, soprattutto Saturno, diciamo, a riscoprire il tuo settore economico, le tue finanze, ma anche le tue
risorse, quindi allo sviluppo dove devi lavorare diciamo duro per poter magari realizzare, tirare fuori i sogni nel cassetto e poterli realizzare, che potrebbero anche emergere come fonte di guadagno inaspettato. E ora passiamo alle fasi lunari della settimana. Inizio settimana la luna inizia in Toro e è un'energia che spinge proprio a concentrarti sulla stabilità finanziaria e sulle questioni, diciamo, materiali, e quindi è il momento di mettere ordine. Mentre la luna in Gemelli dal 2 aprile rende proprio invece l'atmosfera, l'energia un po' più briosa, frizzante, comunicativa, ma anche ironica, dove potrebbe anche sdrammatizzare anche tante situazioni in sospeso. Mentre la luna in Cancro dal 4 aprile porta a una maggiore introspezione sulla sicurezza emotiva, sui temi della famiglia e della casa. Mentre verso fine settimana la luna nel segno del Leone apporta un'energia di fiducia e di vitalità che ti spingerà proprio a concentrarti sui tuoi obiettivi e le ambizioni professionali. Ma qual è il messaggio per te, amico dell'Acquario? Questa settimana ti invita proprio a riflettere sulle tue comunicazioni, sulle tue abitudini quotidiane e sulla tua famiglia. Le opportunità di crescita creativa e di miglioramento nella vita pratica sono molto forti, ma richiedono anche di fare delle scelte mature e responsabili. Quindi ascolta le tue intuizioni, ma cerca di separare il sogno che possa essere realizzabile e restare con i piedi proprio ben per terra. E ora passiamo per te, diciamo, amico dei pesci. Vediamo, ok, io ho sbagliato, sì, pesci, ok. Come sarà la tua settimana che va dal 31 marzo al 6 aprile? Quindi una carrellata di transiti planetari dove i pianeti manifestano la propria energia durante la settimana ed infine il messaggio. Le parole chiavi per te, amico dei pesci, è una settimana di riflessione e di rinnovamento. Questa settimana quindi apporta un'energia di profonda introspezione, ma anche di rinnovamento, specialmente nelle aree delle relazioni personali, del lavoro e dei valori, con Venere retrograda, Saturno nel segno dei pesci, diciamo, manifestano proprio la propria energia, diciamo, forgiando la tua volontà, la tua immagine che tu rimandi al mondo. E quindi potresti sentire proprio il bisogno di rivedere il tuo approccio verso te stesso, la tua immagine o le tue, diciamo, relazioni più intime. Venere retrograda potrebbe portarti a prendere in considerazione, diciamo, delle dinamiche, riconsiderare delle dinamiche amorose e a rivedere proprio la percezione di te stesso. Potresti anche riflettere su anche come gli altri ti vedono e su come questa percezione possa influire anche sulla tua crescita. Chiaramente cerca di strutturare e di riprendere la tua autostima, il tuo valore, di riconoscerlo, perché ricorda, amico dei pesci, se non in un certo qual modo ti riconosci tu, prima per te stesso, nella tua immagine, nel tuo valore, gli altri non potranno neanche riconoscerti se prima non parte da te stesso. Vediamo un attimino come il Sole in Ariete, Mercurio retrogrado e Nettuno manifestano la loro potenza come stellium di pianeti, ti invitano proprio, diciamo, a fare attenzione alle risorse, diciamo, materiali e alla questione economica. Mercurio retrogrado ti spinge a rivalutare un po' le tue finanze, i tuoi beni e la tua sicurezza. Potresti riscoprire anche dei vecchi
progetti o dover affrontare, diciamo, delle situazioni irrisolte in questo settore. Nettuno con il suo influsso ti invita a sognare in grande e a ritrovare il tuo vero valore interiore, ma attenzione a non lasciarti sopraffare dalle illusioni. E quindi cerca anche di coltivare, diciamo, anche i tuoi sogni, i sogni nel cassetto, coltivare i tuoi hobby e i tuoi progetti perché potrebbero trasmutarsi anche in guadagni inaspettati. Mentre il Sole, lo stellium di Mercurio retrogrado, abbiamo appena detto, e Nettuno, dove manifestano anche, diciamo, questa energia, frenano un po', ti invitano a frenare proprio, come dire, un po' le cinghie, le redini delle risorse finanziarie, mentre dall'altra parte ti stimolano un po' e ti illuminano su dove devi intraprendere proprio il percorso per farti guadagnare, quindi anche dei guadagni, diciamo, anche inaspettati. Usa il discernimento molto bene nelle cose. Mentre, diciamo, Giove manifesta la sua energia, diciamo, portando un'energia espansiva e fortunata, diciamo, legata alla famiglia, alla casa e alle tue radici, ma favorisce anche, come ti dicevo prima, con il Sole, Mercurio e Nettuno, favorisce anche delle opportunità per lo sviluppo dei tuoi talenti, le tue risorse che tu puoi, come dire, sviluppare. E quindi questa espansione fortunata anche di Giove può dar inizio a un nuovo origine, a un nuovo inizio, un buon momento per crescere in ambito domestico, per investire nella tua casa o per migliorare la tua connessione, diciamo, con la tua famiglia. Giove, diciamo, favorisce anche la cura del tuo spazio personale e il rafforzamento delle basi emotive. Mentre Marte in Cancro, come dire, favorisce questa espansione, diciamo, manifesta la sua energia, stimola il desiderio di esprimerti in maniera libera, in attività anche creative e anche, come dire, che possano essere anche delle attività artistiche legate proprio alla tua capacità creativa. Quindi sarà un buon momento per dedicarti a delle passioni, agli hobby, a questi progetti creativi, ma anche per affrontare con energia, diciamo, quindi anche nuove sfide nel settore, diciamo, anche dell'amore. Mentre se sei single, anche l'energia di Marte potrebbe spingerti a cercare nuovi incontri e anche dei divertimenti, mentre se sei in relazione potrebbero esserci dei momenti di grande passione. Urano manifesta la propria energia apportando dei cambiamenti improvvisi, magari nei tuoi pensieri, nelle tue comunicazioni, ma anche negli scritti, quindi degli spostamenti brevi, quindi dei cambiamenti repentini in questo settore. Puoi sentirti, diciamo, spinto a rivedere il tuo modo di pensare e di modificare anche la tua percezione, diciamo, della realtà o cambiare poi i tuoi atteggiamenti verso l'apprendimento e la conoscenza. Le conversazioni inaspettate o nuove idee potrebbero anche scuoterti e spingerti verso una visione più aperta e innovativa. E ora passiamo alle fasi lunari. L'inizio della settimana incomincia con la luna in toro, dove apporta un momento di riflessione sulle risorse e le finanze. È un buon periodo, diciamo, per fare dei piani che possono essere proprio duraturi.
mentre dal 2 aprile la luna in gemelli ti invita proprio a concentrarti su famiglia e casa, diciamo, apportando però una nota di curiosità, di leggerezza, di buona comunicazione, quindi uno sdrammatizzamento delle varie situazioni, rendendo le cose tutto più giocose, più divertenti. Mentre la luna in cancro dal 4 aprile ti apporta proprio un periodo favorevole per cercare equilibrio nella tua sicurezza emotiva e quindi il ritrovamento della stessa. Mentre verso fine settimana la luna passa nel segno del leone, dove apporta un'energia di vitalità che ti stimola a concentrarti proprio sui tuoi obiettivi professionali futuri. Passiamo ora al messaggio, diciamo, della settimana. Questa settimana, come abbiamo visto, ti spinge proprio a fare una chiarezza su chi sei, sulle tue relazioni e sulle tue risorse. Rivedi ciò che è realmente importante per te e prendi delle decisioni che riflettano anche il tuo valore interiore, quindi gli hobby creativi, mettili in campo, possono essere dei guadagni inaspettati. Le riflessioni sulla famiglia e sulla casa, diciamo, sono favorevoli e potrebbero arrivare delle nuove opportunità anche di crescita personale. Quindi non aver paura a rinnovare, perché i cambiamenti sono la base per un'evoluzione futura migliore. Con questo abbiamo finito l'oroscopo astrologico di questa settimana, dal 31 marzo al 6 aprile, e ci vediamo nel prossimo video dove farò, come comunicato prima, un oroscopo diverso, come l'oroscopo esoterico, sempre settimanale per non creare confusione. Non dimenticare di iscriverti al nostro canale per rimanere aggiornato in tutte le previsioni astrologiche, ma anche i consigli di crescita personale, di astrologia esoterica. Quindi attiva la campanella per non perdere nessun nuovo contenuto. La tua, diciamo, evoluzione è appena cominciata. Con questo è tutto, vi do un arrivederci, a presto da Caterina, e che le stelle illuminino il nostro percorso di vita. Un arrivederci a presto e buon proseguimento.